Se mi vedono qui, sono nei guai. Aiuto, brucia! Ti troverò! Malaka! Qualcuno mi aiuti! Elend! Qualcuno spiega queste piove! Ti instanerà ovunque! Lo vedo! Malaka! Qualcuno spiega queste piove! Ti farò ammazzare i tuoi stessi denti! Qualcuno mi aiuti! Qualcuno spiega queste piove! Si ucciderò! Malaka! Qualcuno mi aiuti! Trappi! Ca' spiega queste piove! Grazie a tutti. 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 No, no, spegnetelo! Grazie a tutti. Grazie a tutti.